Sandman ti fermerà! Povera ingenua! Devi scappare prima che sia troppo tardi! Non sono l'avvocato di città, ma ho qui le prove che spezzeranno il tuo amore e il tuo cuore! Guardate il video! E poi! Oh, i miei broccoli! No, non è vero! Ah, lui non è così, è buono! Per i miei figli! Oh! Il mondo sarà mio! È tutto falso! Hai fatto un orribile montaggio! Quello non è il Bonbon che conosco! Quello di cui mi sono innamorata! Sai come si dice? Ma incontrare il proprio eroe! E ora tu amerai solo me! Plumb! Io amo solo... Ti amo, Plumb! Che non manda! Una ragazza! Dai, dammi un bacio! Vieni! Ha funzionato! I dolci preferiti di Mammalina! Deliziosi, tutto per la mia principessa! Arrivo! Oh, non vedo l'ora! Oh, sono così innamorata! Principessa, indovina! Un fiore e un altro fiore! Lo adoro! Mammalina, io non capisco, tesoro! Bonbon! Come ti ho voltato i dolcetti? Non mi piacciono, buttali via, fanno schifo! Oh, ma non è possibile, non mi ama più, mi ha gettato via nel pattume! Adesso è mio, sciocco! Sai una cosa, non mi interessa! La formula dell'amore? Questa è sbagliata, quella giusta ha un aspetto diverso, vediamo! La bambolina, tutto ok! Alcuni dettagli qui e... oh, perfetto! Ma ultimamente sei un po' strano! Vattene via! Ma bambolina, non mi ami più! Non ricordi più le cose fatte assieme! Come tutto quello abbiamo passato! Eravamo così felici, stavamo per sposarsi! Ma che è cambiato? Dimmelo! Guarda, ti ho portato anche questa fotografia di quando ci siamo fidanzati! Oh, no! No, è vero! Eravamo felici insieme! È tutto vero! È solo che io... ma che stai facendo? Tieni la tua stupida foto! Che male! Amo Flumbo ora e non tornerò mai più da te! Ma che tesoro, sono io, il tuo papà! Lasciami, io! Combatti tutta la me, tesoro! Ah, allontanati dalla idiota! Flumbo, ma cosa fai? Amore mio, stai difendendo il mio onore! Uffa, uffa, forse non sono abbastanza per lei! Ha battuto quella sciocca! Benvenuti nella solitudine! Ma che cos'è? Vogliamoci una sbirciatina! Ma che roba è questo? Ma è modificato, ma non ci ho fatto nulla del genere, ma perché? Provami, Flumbo! Io ti amo! Ma lo sapevo, mammolina, mi ama ancora! Una donna come te non è facile da conquistare, sai? dai, baciami! Tutto quello che vuoi? Basta così, Flumbo, sei un imboglione! Che succede? Di cosa sta parlando, Flumbo? Odiarla, chiude la bocca! Bambolini, i nostri cuori sono uniti da un forte legame d'amore, ricordatelo! Bonbon, io odio, allontanati da me! Oh wow, è meglio di quanto mi aspettassi, la signora ha scelto, amico! Voglio a quello la suona di botte! Sei un perdente! Bonbon, no! Becca di questo papaleo! Le mie chiappette! Te le pentirai, bambino! Flumbo, che succede? Io non riesco a capire! No. Ma... sì, ma sei tornato! Amore mio, mi tu sei mancato! Non ho mai smesso di pensare a te! Non è ancora finita, bambione, tesoro! Sì, mio Flumbo! Bambolina, no! Accetta il fallimento e fammi un favore, fuori dalle scatole! Ma lo diremmo perché me lo sono già pappatiello! Ah, che schifo! Lascia perdere il Flumbo, non hai alcuna possibilità! Io la mi ripeto, bambolina! Amico, smetta! Yeah, è tempo per il Flumbo! Pensaci due volte prima di guardare la mia canzone, ti mangerò un pancreas! No, come sono grave, non io mi pento di tutto! E ti ha fregato, bambino! Era stata una messa in scena! Ma no, non lo scelto, ma come ho fatto una cosa? E mo che faccio? È finita! Bambolina! E le tue ultime parole, bambino! Io vinco, tu perdi! Bambon! Ma come hai fatto? Mi dispiace tanto! Cosa deve fare una pensiera amata? Non hai bisogno di ipnotizzarmi, bello! Mi piaci così! No, mi piace così! Sì! Ad
adoro questo gioco così romantico. Partner, io non volevo. Va bene, me lo merito. No, starei meglio. È il momento di scherzare, sceriffo. Non devi morire. Non mi hai lasciato molta scelta quando hai iniziato il concorso. Per morire mi costruite da dire. Ti ho avvertito, becco di questo. Che cosa hai fatto, sceriffo? Perché è finita un così? Un destino crudele col senso dello humor. Benvenuto al mio magico show. Sapete quanto è brutto saper far ridere la gente? Ma qualcuno deve farlo. Abracadabra. Con il pubblico più difficile possibile. Aspettate, ho un'idea. È un pallone, ora posso giocare. Che male. Sei serio? Ovviamente sta fingendo. Ehi, tu vuoi concentrarti? Mi sono fatto male. Guardalo. So che era sbagliato, ma era il mio sogno farla ridere. Dobbiamo andarsene, sta per... Pensavo che non li avrei mai più rivisti, quei tizi strani. Sono liberi, non c'è tempo da perdere di nuovo. Ma il peggio stava per arrivare, sì, Tatadu, libero dopo tutti quegli anni. Poi sarà tutto diverso. Forza, andiamo. Nuovo pubblico, vado subito da lui. Cosa credi di fare, torna qui? Farlo ridere, pressione, perché... Fermati, mi hai Tatadu, vabbè, succederà. Ma è scappato, forse non gli piace ridere anche a lui. Pensi di poterlo farlo ridere, magari lo convincerò di disintegrare. Grazie, lo farò ridere a crepapelle! Non volevo impazzitare per te! Arriva! Ma è stato un momento di temere! Aspetta, voglio farti ridere! Vuoi farmi ridere e rendermi felice? Ok, c'è modo per rendermi felice, uccidili! Tutti! Hai invaso la mia mente trasformandomi in un suo servo fedele! Alla fine ho imparato che quello non era il posto giusto per me. Mostri scienziati, io volevo un pubblico per rendere tutti felici. Ok, ora puoi iniziare, trovali tutti. Oramai in me non c'era più felicità. Obbedisci agli ordini del tuo padrone. Non ci potevo credere, come potevo ridere con quell'aspetto? Era la fine, ora posso morire senza me stesso. Avrei dovuto fare qualcosa per aiutarti. Nessuno mi ha mai raccontato una barzelletta, fallo tu. Perché gli animali non mangiano più male? Perché... è troppo tardi. Perché ti falso elettrico? Ho finito di recitare? Ho del lavoro da fare? Sono un medico, non posso lasciare morire qualcuno così. Oh, palala, spero che tu abbia l'assicurazione. Sorprendente! Sei vivo! Viva! Penso di non avere altra scelta, il fuoco meglio per... Non puoi nasconderti da me. Vieni a vedere, guarda Severina. Cosa? Stupida ragnata. Stupido mozzoso, non mi scapperai. Sono qui, occhi di falco. Proprio solvosa. No, è solo un insetto. Perché sei mia mamma? Perché sei senza cuore? È stata colpa sua. Distruggiamo l'assassino. No, mi dispiace ragazzi, basta. Me ne sono sbarazzato. Ehi, ma cosa? Wow, sembrano piranha. Saranno morti? E là, sveglia. Ehi, ma guarda, c'hanno gli occhi vuoti. Sei un idiota. Aia, che male. Un po' me lo merito. La mia testa. Buongiorno, bestiame. Si è sbagliato. Prendi le forbici che ci divertiamo. Vedrai. Ecco, cosa ho detto, forbici? Imbecille, devo fare tutto da solo. Capperi, sarà meglio filare da qui. Ora tocca a te. Io... Ciao! Ehi, conosco questo posto, non puoi sfuggirmi, esci fuori! Ti prego, va via! Questo gioco mi ha stufato, forte, esci fuori! Mamma, che paura, meglio sgattaiolare via! Ma guarda che casino qua, ti ho trovato! Mi manca pochissimo per prenderti e oblà, ti ho preso, sono stanco delle tue fughe! Vieni qua! Stappi lontano, schifosa creatura! Ok, penso sia morto. L'hai steso! Scusa, sto cercando di seccarti, ti devo un favore. Ma dove va? Questo è Jumbo ed è super pericoloso e va fermato. Trovalo e controllalo con questa. Controllarlo? Sì, ok. Sarà super facilissimo. Da dove inizio? Da questa parte? Premiamo. Ok, vi lascio divertire. Wow, ce ne sono altri. Salve, come va? Invasore. Cosa? Tabacco? Ora ti spappoleremo. Calmiamoci. Dire le ultime preghiere. Sono amico suo. Oh, davvero? Ma è nostro amico. Sul serio? Allora non sei pure tu. Grazie a tutti, ciao. Che simpatico. Che grida. Eccoti qua. Ma che buono. Ma sei un pazzo. Ho fame, tanto fame. Odio questo posto, voglio andare a casa. Che salto orribile. Ce l'ho fatta. Fermati, voglio mangiarti.
Ma è proprio quello il problema! Prendo la mia mano! Sceriffo, devo farmi forza e saltare! Ti ho preso! Corri, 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 corri! Io mi faccio tante! Uno shampoo di dosso, io userò la mia arma migliore! Eccoti questo! Così in pace non ci farai buono al male! Io me lo merito! Dai, giocheremo con Manocchi sempre! Addio, amico mio! Basta, smettiti! Ti piace! Spero che sceriffo stia bene! Wow. Ehi, puoi dirmi dove siamo? Siamo su un aereo e stiamo per festeggiare il mio compleanno! Compleanno! E non mi invidi! Assolutamente no, Bambeo! Quando va la schifo! Sto zitto, non lo vedi che una fappola rovinerà il tutto! Sei tu l'idiota qui dentro! Sì, parliamo! Ah, mi sento cadere! Ehi, ma cosa... Non ci ho capito niente! E mi ha lasciato da solo! Wow, che carino! Ci sono altri animaletti! Non ci scapperai! Ammazzando i dettagli! Devo andarmene, devo andarmene, devo andarmene, devo andarmene, devo andarmene! Non ci scapperai! Tutu! Ah, ma ce l'hanno tutti con me! Più veloce, più veloce, più veloce! Ma che problemi c'ha questo posto? Ciao, giocatore! Quella voce! non può essere vero! Completa il test! Sì, sì, vado! Allora, premo questo qui oppure quello lì? Non lo so, li premo un po' tutti! Sei troppo lento! Ok, ok, più veloce, più veloce! Premo questo qua, premo quello là, manca poco, manca pochissimo! Devo pensare a qualcosa! Ok, premo questo! Ok, ok, sbrighiamoci, sbrighiamoci! Premo questo! Ok, di qua, di qua! Manca pochissimo, mancano dei secondissimi! Uno! Devo correre, premo! Ti facevo più sveglio. Ti ringrazio. Solo un secondino. Posso aiutarti? Ehi, dove va? Ok, mettiamolo qua. Non toccare il mio scettro. Prego, ho bisogno che lo distruggi, altrimenti... Silenzio, non decidi tu cosa si fa qui. No. La vittoria è mia. Questa è colpa tua. Cosa? Ma che vuoi da me? Distruggerla tutta. Che è successo? Arrivo giusto in tempo. E non scordatevi di me. E neanche me. Ah, state interferendo con i miei piani. Tanto non puoi fermarti. Ti odio. Ti faremo a pezzi, verdone. Sogna, dragosauro. Ora toccherà a me fermarti e non te la farò passare. Ma sparisci. Beccate questo, senti, mostro. Senti chi parla. Wow. Ti fermeremo noi. Stupidi polli, tornatevene nel pollaio. Non scordarti di me. Ah, che male. È arrivato il tuo turno! Ah, che male! Così impari, ti spiezzo in due dentro! Vi distruggerò tutti! Ho vinto! Che buono! Infuocatore, svegliati! Cosa? Dovresti togliere quel pavacco sul muro! Ok! Non farlo, sciocco! Fatto! No! Ma che cos'è? Ti avevo detto di non farlo! Così impari! Aspetta, me ne stavo andando! Lasciate andare! Troppo tardi, tu ora c'è da venire con me! No, grazie! Io me ne vado! Volevo chiedere doppiata principale! No, un sapore orribile! Mi sono sprecato il mio tempo, facciamo una finita! Cercati il cibo da qualche altra parte, mostro! Ma cosa? Mamma il cibo! Bravo! Non si scherza con questo cane! Ti devo la vita! Andiamo a casa! No, no, ci è stato chiesto di trovare dei pezzi di chiave! Ma li stanno cercando gli altri, lascia fare a loro! Sofia, pensi davvero che quei due possano farcela? Non ce la faccio, si sono troppi mostri di rido paura! Non sono vicino! Prima lo distruggo e poi lo mangio! Mozzo! Se lo guarda che fuoco devi andare questo, eh! Ma sono un umano! Sì, il cigazzo! Sì! Spezzetela! Corri, piccione! Lo stavo per... che male! Scusa, fratello, farò più attenzione! Wow, fallo tutto a posto mio! Sarà un'occasione! Ragazzi, siete entrambi, mamma! Non so! Trego, fratello! Sì, fermi, continuiamo a toccare! Ora ce lo parliamo! La cosa è questa! L'ho trovato prima io! Se ne trova, fratello! Tutto quello che vale. Sei nel mio nido, strano uccello. Sei un cucciolo. Ne ho sempre voluto uno. Sembra tutto molto tranquillo. Spero solo che... Beh, penso di potermi permettere una pausa. Per fortuna mi porto dietro sempre qualche mela. Wow, mostro. Oh, è solo una mucca. Hai fame, amica mia? Oh, piacciono anche a te le mele? No. Ehi, aspetta! Aspettatemi, ho
a darmene prima che finiscano pure quelle... Ah, ancora? Aspetta, forse ne ho ancora un'altra, Bing! Ah, ma le avete già mangiate tutte quante? Ancora? Ancora mele? Tante mele, ne sono diventate dipendenti! Ehi, un momento, voglio... Ho proprio quello che mi serve! Ecco qua! Devo solo legarli e... fatto! Rimani lì? Ah, volete la mela? Seguitela! Il trucco più antico del mondo lavora con la testa e non con la forza! Ho trovato i digipezzi! Sì, anch'io! Ecco, sono tutti, guarda! Che succede? Che figata! Forza, inseriamola! Ok! Dai, ci siamo quasi! Ecco fatta! Oh! Fatta, amico mio! Dovrebbe essere semplice, basterà accendere tutte le luci! Ma non questa! Dobbiamo accendere 5! È facile! Ma sono così tante! Non ci resta che provarle tutte! Bravissimo, Catnap! Non ve ne andrete sulle vostre minuscole zampine! Ah, vieni qui, c'è un motivo se portare! Maledizione, devo ricaricare! Trova le altre luci, io lo distraggo! Chi credi di andare? No, basta! Ora è davvero arrabbiato, io me ne vado! Oh no, devo sbrigarmi! Tirare tutti gli interruttori! E vai! Ancora una! Santo cane, odio questo non lavoro! Non ti preoccupare! Stai indietro! Stai per andare in pensione! Facciamola finita! No! Sei che non accetta fame! Lasciami perdere, se non finisce la missione è tutto perduto! Non posso lasciarti qui! Non preoccuparti, amico mio, so ora quello si che faccio! Mangia. Che buono! Non ci posso credere che se lo sia pompato! Ma per te è finita! Ehi, non ci provare! Non sarei mica tu a dirmelo! Hai esagerato, piccolo cattaccio! Ancora dello spazio per il Nada, che ti ho deluso! Perché non te la prendi con uno della tua taglia? Ma che fate, tornate al vostro vegeto! Levati di netto! Catnap, termina la missione, lo intrattengo io! Amica mia, ci penso io! Oh, mamma, mi sa che le mie zampe da cazzo non ci vanno bene lì! Sono stanco di voi, marita! E va bene, però se ci andate cercata! Mamma mia, spero proprio che funzioni! Non lo permetterò, perché finisce qui! Ci siamo! No, non vado, non voglio tornare lì! No! Sta funzionando! No, il mio corpo, no! Ce l'abbiamo fatta! Devo riuscire a mettermi in salvo! Vi distruggerò! Lasciate in pace! Mai! Prenderò la vostra anima! No! Ah, no! Non riesco a muovermi! Oh, abbiamo un vincitore! Non sono pronta! Ma devo riuscire a partire! Vieni con me! Non mi sfuggirete! Da questa parte, presto, nascondiamoci! Dove siete? Non vorrete farmi arrabbiare? Ci prenderò! Ci prenderò! Stai buona! Che perdita di tempo! Ok, direi che siamo liberi. Bene, siamo al sicuro ora! Sono solo innocente! Su! Maledetto mollusco! Scende giù! Dovremmo aiutarlo! Certo, lascia che ci pensi io. Sì, così, bravo! Questo albero non mi fermerà! Ehi tu, barattolo! Che c'è? Sei al sicuro, forza, scendi! Va bene, sto arrivando! Opla! Grazie! Ecco! Evviva, sei salvo! Assolutamente sì! Io so tutto! Lasciate che vi spieghi. È iniziato tutto in laboratorio. Stavo creando delle pozioni con ingredienti che avevo visto, non lo so, su internet. E ho iniziato con una mela e sono riuscito a trasformarlo in un sego. Oh, sai che figo! Sento la macchina fotografica. Ehi, abbiamo qua una pozione. Oh, perché non mischiamo alcuni colori? Guarda che bel colorito che ha preso. Non lo so, secondo me manca qualcosa. Che ne dici così? Oh, wow. Sei sicuro? Al 100%. Proviamo su di te. Poco dopo, l'alieno mutò, trasformandosi in un incredibile astrorame.
fosse Mausilia che aveva visto tutto dovesse fuzzire quando man mano fino ad attaccarsi con sue svendole e seguirsi in ogni modo. Nel frattempo Mamman sperimentò nuovi marchi insegni con cui darsi una caffa. E dopo essersi unito all'aliena, unse Mausilia di rosso, con l'improbabile conseguenza di trasformarlo. Chi se lo aspettava? Conquisterò il mondo! Asseriri! Ma che cosa si hanno fatto? Il corpo di Mausilia si era completamente trasformato e come se non bastasse si era pure unito al sim dei cazzini! E questo è tutto! Dobbiamo assolutamente affrontarli! E finire questa falsa! Dovrebbero essere qui vicini! Fermi! Il mio braccio! Che sta succedendo? No! Io devo aiutarlo! No, ferma! Potrebbe essere una trappola, pensaci! Come fai a dirlo? Non mi aiutate! Ho capito cosa sto per succedere! Il mio corpo! Adesso mi sto meglio! Capiamo! Questo da questa parte! Correte come il vento, forse saremo al sicuro! Il peggio è passato, mi sa! Oh no! Ce l'abbiamo fatta! Ragazzi, guardate! Mai visto questo posto? Ehi! Che succede? Lo sapevo! Siete caduti nella mia trappola! Ehi, ma che è? Sono un poverito! Oh no! Mi sto trasformando! Pronti a conoscere i nomi? Tranquilla, bambolina, non può farsi del male! Non ne sarei tanto sicuro! Ma perché fai così? Perché? Te lo dico io perché! C'è stato un tempo, non molto tempo fa, in cui ero felice! Avevo ricevuto in regalo anche un bel pallone! L'unica cosa che desideravo un bambino è un nuovo giocattolo! E pensai subito di condividere la mia gioia con voi! Pensavo anzi che potesse essere un modo divertente per coinvolgere tutti, ma le cose non sono mai come te le immagini. Quando ho provato a realizzare il mio sogno non avete fatto altro che deridermi. Non mi sono mai sentito più triste in vita mia. Eravate cattivi, volevate solamente giocare con i vostri videogiochi. Così me ne andai, assolutamente deluso. Sono venuto a disturbare pure te e Giumbo mentre mangiavate, ma quando ho provato a chiedervi di giocare mi avete rubato il pallone! All'inizio pensavo voleste giocare con me, e invece no! L'hai tirato lontanissimo! Il che mi ha reso tristissimo! La fantasia che mi avevo fatto in testa non si avvicinava minimamente alla realtà! Ero distrutto! E devo dire che ha fatto Flynn! Ho provato ad invitare pure te a giocare ed inizialmente sembravi anche convinto. Ma solo per usare il pallone in uno dei tuoi esperimenti. Ma con un pallone! Quindi sì, mi avete ferito. Ed è per questo che mi comporto così. Per vendicarmi di voi. Ed anche un po' perché mi piace. Ah, è così? Sei una personaffa! Svezzilo subito, giuro che mi arrabbio! Lasciami non mi toccare! Che è successo? Terribile! Stiamo venendo a prenderti! Mio nonno! Anche noi! Devo andarmene! Ok, dov'è la pozione? Devo trovare una soluzione, ma... non so cosa fare! Oramai sei nostra! Vi prego, lasciatemi! Ma sapete una cosa? Mi dispiace, ma mi avete costretto! Pensatevi questo! Siamo liberi e vai! Grazie a te! Grazie! Che casino che ho fatto! Sì! Dite sul serio! Io adoro, ragazzi! Perché le cose vanno sempre così? Voglio cambiare lavoro! Ah! Un vicolo cieco! Cervella! Pensavo scherzassi! Oh no! Mi sto allontanando troppo! Cervella! Cavoletti! Oh! Aiuto! Voglio morire! Oh, ma funziona! Mi sono mancato! No, assolutamente no! Ma che fai ora? Cadiamo entrambi! Lascia!
lasciami, babè! Stella, stellina, mamma, ma sei vicina! Cervella! Aspetta, ti troverò una cura! Sono famoso! Ma quanto mai potrà correre? Yeah. A dubbi convenevoli, sto scappando da un mostro! Verde si è trasformato in una zombie! Che bello! Che tu mi dici? Ora inizia il divertimento! Oh no! Tocca a te! Per l'amor del cielo, no! Arrenditi! Devo nascondermi! Ah, aprite la porta! Forza, rosso, so che sei lì! Oh! Ehi, ma che cosa c'è? Aprimi, sbrigati! Oh no, sono in trappola! Esci da noi! Tu lo vedi? No. Aiuto! Sì? Ciano e Verde sono degli zombie! Beh, non è un caso, ti faccio vedere. Oh, che bello un film! Vieni, ecco come è cominciato. Facevo esperimenti sui topi, per la scienza ovviamente. Ero riuscito a trasformarli in fortissime creature. Mancava ancora qualcosa però. Poi accadde l'impensabile. Uno dei ratti mi colpì con violenza e forza. Distrusse il macchinario e non riuscì a contenere il danno. Anche gli altri si liberarono e fu il caos. Mi fuggirono tutti quanti ed iniziarono ad essere sempre più affamati. Così morsero Viola per primo. Sapevo della loro pericolosità per noi Rainbow, ma ero completamente impreparato. Mi ci volle del tempo per preparare una cura. E così iniziò la sua insaziabile caccia. Anche la sua fame divenne insaziabile e diede la caccia al povero e inconsapevole Blu. Così Blu, spaventato, scappò via incrociando Arancio nel suo cammino. Però sapete com'è fatto quello lì, sempre con la testa tra le nuvole. Ha provato ad avvertirlo, ma era troppo tardi. Viola lo morse ed anche lui si trasformò in uno zombie. La sua ultima speranza era Verde, ma realizzò troppo tardi che anche lui si era trasformato. Ha provato anche a farlo ragionare, ma fu tutto inutile. Pensò quindi di affrontarlo a pugni nudi. Ma non solo era una pessima idea, ma era anche circondato da tutta la sua crew ormai zombificata. Blu rimase pietrificato. Ma durante quell'accerchiamento qualcosa iniziò a colpire gli zombie. Uno ad uno caddero come birilli. Erano i Lucky. Vieni Blu. Ma dove andiamo? Aspettami. Sei sicuro qui? Speriamo. Ho dimenticato il latte in frigo io. E così presero pure lui. Poverino. Ho l'antidoto, però non so. Stanno arrivando. Ehi, ho un'idea. Guardate, c'è del cibo finalmente. No. Li abbiamo presi. Non puoi curarci. Ah no. La tua sedia ne funzionerà. Santo cielo, stanno rompendo il vetro. Ora ci vendicheremo! Ok, ora tocca a me! Dovresti mangiare più carote, ciccio mio! Bella assist! Game over, schifo di zombie! Ha funzionato! Oh no! Rosso! Stupida mostra! Aio! Mi lascia dal livido. Ehi, ma si muove, aspetta! Ma io voglio! Dove credi di andare? Santo Crepuscolo, io me la sveglio! Mancato! Ah, devo trovare aiuto immediatamente! Per
però è meglio nascondersi al momento. Ma chi è la fidanza? Non c'è nessuno a casa! Puoi scappare quanto ti pare, ma non nasconderti! Senta, Giulia, ma questo non molla! Codardo, dove sei? Speriamo che non mi veda! Eccoci qua, ora ti divertiamo! Ma dove sono, secondo voi? No! Fine dei giochi! Sto per cadere nella mia trappola! Oh, che stai facendo? Smettila! Uffa, ho detto basta! Quanto sono stupido! Wow, ha funzionato davvero! No? Ma lo vuoi smettere? Uffo, e adesso che c'è? E ora dice dell'agnala! Chester, meglio scappare! Tu non vai da nessuna parte! Ancora tu! È la tua fine! Taglio, taglio, taglio! L'ho circondato! Perché sei così serio? No! Santa capasanta, li ho battuti! Eccoti qua, sei finita! Il fratello tartaruga! Devo andarmene subito da qui! Da questa parte! Torna indietro! Ma voi non avete nient'altro di meglio da fare! Non puoi scappare dal tuo destino! Il mio destino è sopravvivere e ci tengo abbastanza! Ah no! Adesso che faccio? Ma è una delle tue stupide trappole! Tutto qui? Meno male, così ho tutto il tempo per... Maria! Basta, mostri aiuto! Ehi, ma non siete nocivi? Nocivi? No! Dai, non volevo essere offensivo! Ma cosa fa? Ho un regalo per voi! Ricca, ricca! A voi! Grazie! Qualcuno ha detto caramelle? Wow, che bello! Lo apprezziamo molto, sai? Ehi, ma tu sei Siringion! Cavoli, è tutto il giorno che ti cerco! Cosa, davvero? Sì, ho bisogno del tuo aiuto, però... Eccoti qua, codardo! Ehi, ho un piano, ma ho bisogno del tuo aiuto per riuscirci. Tramite operazione possiamo cambiargli il cuore e farglielo tornare buono. Capperi, però dobbiamo muoverci, altrimenti ci distruggerà. Sì, sì, va bene. Bravo, così mi piace. Sto finendo la pazienza. Non potete fermarmi. Protegge! Oh, ok! Le tue ultime preghiere, piccolo mostriciattolo! Senti, non è che ne possiamo parlare! Poverino! Non voglio andarmene così! Siringia, aiutami! Ecco fatto! Ce ne hai messo di tempo, però! Non c'è di che! Bene, ora vediamo! Forse se faccio queste complicatissime manovre... Opla! Ecco il cuore malvagio! Oh, fantastico! Sembra funzionare. Tempo scaduto, Siringia. Addio, Marmocchio. Ho finito. Chiudiamo la ferita e ecco fatto. Ah, perché non si sveglia? Diamo una mano, santo cielo. Amico mio, no, ho fallito. Io sono un fallimento. Come potevo... Fermi. Addosso. Ora basta. Stiamo tornando normali e viva. Mi dispiace davvero, piccoletto. Sì, possiamo essere amici ora.